come mai come mai le mie cicatrici sotto il tuo sguardo all'istante guariscono come è possibile che i miei dolori circondati dal tuo respiro all'istante appassiscano come mai la terra secca toccata dalla tua mano all'istante decide di fiorire come mai nella coppa dei petali i fiori meravigliosi sono pronti a sbocciare l'eco può misurare la profondità dell'abisso che legano i due i desideri possono misurare l'abisso dell'istante che durerà tutta l'eternità per quel momento che durerà per sempre scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie grazie grazie